Pesca delle ricciole. 50 domande facili e difficili per il nostro amico Fabrizio Schirru e ovviamente anche il sottoscritto. Parleremo di attrezzature e montature, quindi l'attrezzatura necessaria e le montature. Esche, quali sono le esche migliori, come innescarle, tutto quello che riguarda le esche. Le tecniche da fare in traina, l'elettronica legata agli spot e anche all'ecoscandaglio, condizioni ambientali, ferrata, combattimento e recupero della ricciola. E poi alla fine un bonus dove sono gli errori comuni e le situazioni particolari, tutte concentrate per quelli che si stanno avvicinando a questo mondo bellissimo della pesca alla ricciola. La ricciola è veramente la regina del mare e come tutte le regine hanno bisogno ovviamente del loro re. E chi altro potrebbe essere un re se non il nostro amico Fabrizio? Buonasera, siamo un po' esagerati qua, io non sono proprio il re, però Ecco, cerco vedi, di... quando ti tratto bene, cioè, Sì, mi dici che sbaglio, se ti tratto male non va bene. sì, Cosa devo fare con te? io non amo troppo le belle parole, preferisco essere trattato come al solito. A pesci in faccia, A pesci quindi. in faccia, mi trovo più a mio agio. Però l'importante è che i pesci siano grandi e con Ah carne sì, quello bianca. sempre. Beh, oggi solo pesci in faccia molto grossi, dai 30 kg in su. Benissimo, benissimo. Sono già arrivati tantissimi amici. Saluteremo tutti un po' più avanti durante la serata perché se adesso mi metto a leggere tutti i commenti non riesco a essere concentrato su tutto il resto. Perché oggi, cioè, abbiamo un sacco di materiale, ragazzi. Ho preparato, e anche lui, devo dire, abbiamo preparato un sacco di cose. Finalmente metteremo a nudo la regina del mare. Come si fa a dire di no a vedere una regina nuda? Cosa dici, Fabrizio? È dura dire di no. È molto dura. Iniziamo subito allora, così tic tac, scaldiamo subito le corde vocali. Attrezzature e montature. Mi sono preparato 10 domande su questa cosa qua, che io adesso ti farò, e tu mi cercherai di rispondere e io, nel caso, se proprio vedrò che non sarei capace di andare avanti, ti aiuterò, ti darò una mano, un suggerimento, perché non voglio essere tanto cattivo. Non come te, che leggo i Os- messaggi io su Facebook, eh. Vorrei sapere se l'ha pescata lui quella ricciola. Ma guarda questa come si permette, oh. Vabbè. Iniziamo subito, dai. Qual è la canna ideale per la traina alla ricciola? Per la pesca con il vivo, intendo, non traina con l'artificiale, Do- domanda, domanda che secondo me ha tante risposte, perché innanzitutto è una cosa molto soggettiva. Ci sono tante canne oggi sul mercato che possono andare bene per la ricciola. Io, come sai, da quando abbiamo iniziato a fare i video, continuo a dire che non amo le attrezzature pesanti, quindi io sono dell'idea che oggi una ottima 16 libbre o al massimo una 20 libbre va bene per tutti i nostri pesci. Da 20 libbre in su parliamo di tonni e altre cose, quindi mentre un po' di anni fa si usavano 30 libbre, eccetera, eccetera, oggi secondo me con una ottima 16-20 libbre si può tranquillamente pescare. È capitato anche tante volte di prendere dei pesci molto importanti, comprese le ricciole, anche con canne tipo 6-8 libbre, perché magari non stavamo facendo quel tipo di pesca lì. Ovviamente hanno delle controindicazioni, però se chi ha la canna in mano ci sa fare, la puoi tirare su tranquillamente anche con una 6 libbre. Però se andiamo mirati a questa pesca, consiglio più o meno una 20 libbre. Come sempre non facciamo marche, anche perché in questo caso ce ne sono tante, quindi ognuno Boh, ma lasciamo il... qualche marca la puoi fare, cioè qualche canna la puoi dire, non è mica che facciamo dispetto a qualcuno. No, sì, nel senso che ce ne sono tante di canne buone, ovviamente a prezzi diversi. Oggi sul mercato ci sono che vanno benissimo, per esempio, una che mi viene in mente adesso, di Okuma, le Wild Trolling, una canna che ha un costo sotto i 200 euro che va benissimo. Le stesse
canne di Jiatsui, le nuove, adesso usciranno quelle un po' più belle, che sono le Criminal, le altre si chiamano le Sniper, sembra una canna molto interessante, fino ad arrivare a canne molto più economiche come la Vitality di Tubertini o come la stessa Wasabi di Kika. Sono ormai, diciamo che secondo me si è arrivati a un punto dove la tecnicità è talmente alta che anche una canna da 100-120 euro può andare benissimo per la nostra pesca. Poi ci sono canne un po' più paraboliche, canne a azioni di punta, ma quella è una cosa ancora più soggettiva, quindi non entriamo in merito a questo perché poi ognuno sceglierà la propria canna, però fondamentalmente da, secondo me, 120 euro ai 200 euro si può comprare un'ottima canna, quindi non sono cifre esagerate. Se poi uno vuol salire e prendere delle canne più importanti, come possono essere le Artico, un'altra bella canna può essere la Talica di Shimano, ci sono delle canne che costano decisamente di più, però noi ragioniamo che non sappiamo chi abbiamo davanti, quindi una No, no, ma persona è giusto, abbiamo normalissima. intanto bisogna dare un ventaglio e una serie Certo, di prezzi per avere anche un po' un'idea, se vuole iniziare su questa tecnica certo, o vuole certo. migliorare su questa tecnica. Anche a me vengono, no, canne tipo, non so, la Normic, che ho usato per un sacco di tempo, che è eccezionale secondo me, ma insomma ce ne sono veramente tante. Comunque, magari se andate in un negozio, chiedete e a seconda del budget vi trovano fuori la canna migliore. Facciamo ancora una domanda proprio sulle canne, anzi, Sì. ancora 2 domande. Meglio monopezzo o 2 pezzi? Dai, teniamo conto che la maggior parte di canne da traina sono monopezzo. I Cioè, monopezzo lavorano sempre meglio. La canna da traina fondamentalmente in 2 pezzi non esiste, esiste l'offset. L'offset vuol dire che col manico. si può togliere il manico, quindi comunque il fusto è anche lì in quel caso monopezzo e diciamo che incide molto poco. Per esempio, adesso mi viene in mente, le Shimano sono quasi tutte offset, sia la Talica che la Tirnos, che sono 2 canne già belle, mentre quasi tutte le altre sono quasi monopezzo. La Tubertina è monopezzo, l'Okuma è monopezzo, le Jiatsui sono monopezzo, le Wasabi lo stesso, quindi io ho tutte canne monopezzo, questo già rende l'idea. Chi ha problemi di stivaggio magari di una canna dentro una barca può pensare magari a una canna offset che si smonta il manico, però una canna da traina è circa lunga 2 metri, che può essere 1,98, 2,10 metri, quindi anche in macchina, standoci attenti, ci sta benissimo. Ok, forse avevo un problema sul microfono, io tu non mi hai detto niente. Mi senti meglio adesso? No, ti ho sempre sentito bene io. Ah, perché ho visto un messaggio. Va bene. Restiamo ancora proprio un attimino sulle canne, perché prima l'hai già accennato, ma voglio che sia più chiaro il concetto. Quale azione e potenza consigli per le ricciole di taglia? Non intendo le ricciolette da 3-5 kg. Ok. Allora, la potenza, ritorniamo ai 20 libre. Se vogliamo, se stiamo andando a insidiare quel pesce lì, quindi proprio non stiamo andando a traina generica, ma stiamo andando a traina per ricciole, quindi poi vedremo dopo con una spezzata, con determinate situazioni, io ci metterei una 20 libre. Poi teniamo sempre conto che se tu prendi 10 20 libre di 10 marche diverse, possono essere tutte diverse, perché ahimè, spesso e volentieri nelle canne molti ci scrivono cifre a caso, quindi troverete delle 20 libre molto più dure, delle 20 libre molto più morbide e lì spetta anche un po' a voi provarle e capire quale di queste canne vi piace di più. Io prima ho detto una parola, azione di punta o parabolica. Io personalmente amo le canne un po' più azione di punta. Cosa vuol dire? Vuol dire che hanno una cima leggermente più morbida e una schiena molto più dura. Quindi quando vai a dare la ferrata sicuramente arriva molto prima, perché la schiena tende ad arrivare molto prima. Però, ahimè, oggi sul mercato ce ne sono poche, ci sono molte più canne
paraboliche. Paraboliche vuol dire che la canna piega dalla cima a metà canna fino alla schiena, quindi fa la classica parabola. Ovviamente queste due tipologie hanno una reattività diversa, però è anche vero che con un'azione di punta tu dai una ferrata molto più severa, più strong, però puoi fare anche molti meno errori, mentre invece con la canna parabolica arriva un po' meno la ferrata, però nel combattimento la canna parabolica ti permette un po' più di errori, magari hai un filo rovinato, magari hai un nodo non fatto benissimo, e la canna parabolica in parte ammortizza queste problematiche. Io sono dalla parte però della canna azione di punta, perché mi ci trovo meglio, riesco a girare la testa del pesce con più facilità, però sono anche consapevole che non devo sbagliare, perché se sbaglio poi qualcosa si può rompere. Sì, anche Penso per che la ferrata cambia un pochino, eh. sulla ferrata cambia tanto, perché l'azione di punta Mm. arriva molto prima, molto più veloce, molto più secca. Quindi l'amo entra meglio quando tu forzi la canna, la testa del pesce la giri velocemente. Su una canna un po' più parabolica, quando lei parte, la canna gli va dietro. E quindi se il pesce è appoggiato sul fondo e cammina e striscia, tu non hai molta forza di sollevamento, che poi dopo andremo a vedere, secondo me, la parte più importante di questa pesca, ed è anche il momento dove lei può rompere. Poi una volta che tu l'hai staccata dal fondo, se non fai errori e lei non si slamma per sfortuna, diciamo che il pesce più o meno è preso. I primi 10-20 secondi sono la cosa principale. E in questi momenti lei striscia in terra, quindi con una canna un po' più tosta tu riesci a staccarla velocemente. È anche Però, vero che... Dimmi Davide. no, perché pensavo che avevi finito. No, no, no. Anche perché ne abbiamo da fare 50, con questa media se mi Ok. stai... No, dico un'ultima cosa e poi andiamo avanti. È anche vero che questo ragionamento vale quando tu stai pescando a traina normale e ti parte una grossa ricciola a fondo, che normalmente tu non stai andando a fare ricciole, quindi stai andando a traina generica. Se invece tu vai a traina specifica la ricciola, spesso e volentieri sei a mezzo fondo. Quindi questa problematica di girargli la testa subito non ce l'hai, ed è per questo che vanno benissimo anche le canne paraboliche meno toste. Poi dopo Ok, lo spiegheremo bene. ok. Su che mulinello conviene investire per trainare ricciole con il vivo? Mm. Qua vi dico una cosa leggermente diversa rispetto alle canne, cioè quando viene un cliente da me in negozio che magari ha un budget non altissimo, cerco di far risparmiare dei soldi nelle canne, come vi ho detto, canne da 120, 140, 150 euro, e quei soldi che gli ho fatto risparmiare non glieli faccio portare via, ma glieli giro sul mulinello, perché non perché io voglio portargli via tutti i soldi, perché nella traina, ahimè, il mulinello, secondo me, è la parte forse fondamentale ed è la parte che tende a rovinarsi di più. Quindi se io devo usare un budget, tendo a spostare questo budget più verso un ottimo mulinello rispetto a un'ottima canna. Poi se uno ovviamente ha la forza economica di comprarsi una bella canna e un bel mulinello, ci sta bene, però se dobbiamo fare i conti come un po' tutte le persone Beh, normali. ma adesso, oltre che fare i conti, facciamo anche qualche nome, qualche marchio, qualche modello di mulinello con relativo prezzo spannometrico. Sì, allora ragioniamo anche là. Io non amo mulinelli enormi, quindi io tendo sempre a avere mulinelli molto piccoli. Nel caso di un mulinello specifico per una ricciola, andiamo su un mulinello di taglia media. Possiamo ragionare, per esempio, partiamo dal primo mulinello che mi viene in mente, il più economico, che può essere un Oxean di Ticca, che è un mulinello che costerà 150 euro, quindi si può ragionare su un Oxean 20, mulinello proprio base. Poi si può salire su qualcosa di leggermente meglio, sempre di Ticca, per esempio c'è l'Iron Claw, che è un mulinello appena uscito, un mulinello che costa poco sopra i 200 euro. Altrimenti andiamo sul classicone, che è lo Speedmaster. Io preferisco il 12, taglia 12, che è una taglia che secondo me va bene per i dentici, va bene per le ricciole.
qualcuno può prendere un 16, ma più o meno siamo vicini, fino ad arrivare ai mulinelli che secondo me sono mulinelli molto, molto più importanti, come il Cavalla oppure il Talica. Se uno si compra un Talica 12, secondo me ha raggiunto oggi quasi il massimo che uno possa raggiungere. Ma quanto costa un Talica? E il Talica, il monovelocità, poco, se non ricordo male, poco sotto i 500 euro, mentre il doppia velocità costa sopra i 500 euro. Però è un investimento, perché è un mulinello di quelli che raramente si rovina. Ma a te, secondo te, serve fare l'investimento per la doppia velocità? In questo caso, nelle ricciole? No. Io, allora, nel Mediterraneo, secondo me, la doppia velocità serve praticamente mai. Ti dirò, anche nella pesca al tonno, al drifting, io non la uso quasi mai. La vedo usare veramente poco. Sul drifting ci sarebbe un altro discorso da fare, poi dipende appunto su che pesci vai a farli, queste cose qua, e Se su che parliamo terminali che usi. Quando i terminali entrano nel mulinello, quando puoi tirare veramente, la doppia velocità ti salva la vita. Non queste doppie velocità coi pulsanti, dove rischi sempre di sgranare, quindi quelle cose lì no, ma sui mulinelli, quelli seri, come i miei due che ho qua dietro, doppia velocità col ritorno nell'altro senso, fai dei massacri in questo modo su pesci molto importanti, e parlo con terminali grossi dove sai che puoi sforzare, se no, non serve. Andiamo Sì, avanti però con le domande, perché ce ne siamo tante, siamo alla quinta. Che terminale usi per le ricciole? Fluorocarbon e di che diametro? allora, io personalmente io come finale uso sempre il fluorocarbon, è una mia prerogativa. Io ho sempre fluorocarbon, che sia anche 1 metro, 1 metro e mezzo come finale, però deve essere fluorocarbon. Possiamo ragionare sul preterminale. Sul preterminale ci possiamo stare ore a ragionare se è meglio il fluorocarbon o è meglio il nylon. Ci sono i pro e contro in tutto, però mentre, ripeto, quando io parlo sempre con i miei clienti, con le persone che mi chiedono informazioni, il finale è sempre rigorosamente il fluorocarbon. 1, per il discorso un po' della trasparenza; 2, che è la cosa principale, per l'abrasione nei denti dei pesci, perché il fluorocarbon fondamentalmente ha questo di vantaggio, che messo all'interno della bocca, soprattutto con pesci come le ricciole, dove può capitare di rimanere magari con un pesce da 30-40 kg anche più di un'ora, perché non sempre collaborano. Questo sfregare continuo porta molte volte alla rottura del nylon. Il fluorocarbon in questo senso è molto più prestante, sia sui denti dei pesci sia sulle pietre, quindi se la ricciola striscia è molto meglio avere un fluorocarbon rispetto a un nylon. E vedo che hai già anticipato il fatto che oggi mostreremo anche qualche terminale, qualche tipo di nodo, chiamiamolo nodo se così si può dire, che con il Circle Hook funziona molto bene. Però ti darò io i tempi giusti, perché finiamo prima questo Sì. blocchetto qua di Certo, vai domande avanti. e dopo faremo vedere anche qualche video che hai già preparato. Allora, è meglio un terminale unico o una lenza con snodi? Cioè, la domanda l'ho recuperata da un video che mi è stato fatto tempo fa. Ci Forse ho sono capito. persone. Prego? Ho capito. Dimmi. Penso che allora molte persone partono dal trecciato e vanno direttamente con un unico preterminale all'amo, che Esatto. che tecnicamente potrebbe essere la cosa migliore, perché non ci sono, nodi, ci sono pochi nodi. Se noi mettiamo dei nodi, delle girelle, degli snodi, comunque quelli sono dei punti di rottura. E questo è un dato di fatto, però è anche vero che, ahimè, abbiamo torsioni, quindi quando noi facciamo questo finale unico, appena questo finale si rovina per un qualsiasi motivo, noi dobbiamo cambiare tutto. A livello economico non è il massimo della vita, soprattutto se usiamo tutto fluorocarbon, e anche a livello di tempo, perché ogni volta dobbiamo andare magari in un'unica pescata, dobbiamo tagliare tutto e rifare un FG che in mare io lo faccio in 10 secondi, non ho un problema, però per tante persone l'FG è un incubo.
quindi pensare di andare a fare un nodo in mare, un FG, potrebbe essere un po' fastidioso, mentre se noi andiamo a fare invece il classico preterminale con una girella, quindi uno snodo e il finale, se noi, se la nostra esca per qualsiasi motivo gira, la girella scarica. Se noi per qualsiasi motivo il finale va a rovinarsi, andiamo a cambiare solo quel metro e mezzo, quindi è più veloce e sicuramente anche più economico sul momento. Poi ci sono persone che usano uno e l'altro e secondo me nessuno sbaglia, però dobbiamo sapere quali sono i contro del filo unico. Il filo unico è che se prende un po' di torsione diventa un disastro. L'unica sottodomanda che mi viene da farti subito, perché so che tanti si faranno questa domanda, per te tra pre-terminale e terminale, fino ad arrivare praticamente alla treccia, quanti metri sono? Allora, se parliamo di ricciola, ci vogliono 20 metri di preterminale. Cioè io perlomeno uso 20 metri di preterminale, come ho detto prima, fluorocarbon o nylon, questo un po' a vostra scelta. Poi io metto la classica girellina e 1,5 metri di finale, perché ricordiamoci sempre che la girella sarebbe meglio che non entrasse mai all'interno degli anelli, soprattutto con pesci come le ricciole, che può essere lì ormai a portata di mano, con un colpo di coda riparte. Se noi abbiamo fatto entrare la nostra girella negli anelli, lei praticamente ce li rompe tutti. Quindi un consiglio che do, ma questo vale per tutti i tipi di pesca, la girella deve stare fuori dalla canna e quindi con 1,5 metri di fluorocarbon preterminale noi abbiamo il pesce praticamente a portata di guadino. Benissimo. Quali ami funzionano meglio, di più, sempre con l'esca viva sulla ricciola, secondo te? Circle hook o ami a becco d'aquila? Allora, se ragioniamo per la vera pesca, la ricciola, in teoria ci vorrebbe un circle. Facciamo vedere questo qui, poi dopo penso che anche nel video si vedrà meglio. Questo è un circle. Vedete, monoamo, oltretutto. E poi, vedete come è impiombato, ma dopo facciamo vedere il video, quindi questa sarà una cosa che facciamo vedere dopo. Io sono dell'idea che quando si va a ricciole si va con un unico amo, circle. Poi, tante volte ho preso ricciole, però io dico sempre, l'ho detto in altri video, quando invece prendiamo una ricciola con i classici ami e la prendiamo a fondo, non siamo noi che abbiamo preso lei, ma è lei che ha preso noi, perché non è un pesce da prendere a fondo in quella situazione, però ogni tanto i pesci sono strani e quindi mangiano anche a fondo. Mi è capitato di prendere anche pesci di 40 kg così, però da pescatore, da persona che va in mare 40 anni, sono felice, sono contento di aver preso un gran pesce, ma sono consapevole che lì c'è stata una gran bella botta di culera, perché non è lì per lei e lei normalmente in quelle situazioni mangia raramente. Quindi oggi poi facciamo vedere invece come andrebbero insidiate per dire sono andato a ricciole e ho preso una ricciola. Visto che avevi quell'amo in mano, dimmi così, grandi linee un attimo, come posizionare esattamente l'amo sull'esca? Cioè tu, qual è la tua tecnica? Come lo posizioni? Fai Catalina? Non lo so, cioè, spiegami. Allora, le cose che si possono utilizzare oggi sono Catalina, infatti qua vi ho portato anche, guarda, vedete, questo qua è una novità di Stonfo, proprio Catalina, questo è il lago per mettere l'elastico nel pesce, in modo tale che il pesce rimanga perfettamente vivo e non abbia nessun problema. Non muore, il pesce rimane vivissimo e quindi si muove e crea tante vibrazioni. Questo è una cosa che esiste da una vita. Il lago da Catalina è una cosa abbastanza moderna. Prima si faceva con un qualsiasi ago, con un amo, eccetera, eccetera. Un'altra cosa molto interessante che io uso spesso per comodità è il noise ring. Sempre un noise ring, sempre di Stonfo, che mi sono dimenticato di portarlo. Comunque è un pezzo di metallo che si attacca in questa parte dell'amo
e poi crea qui una curva metallica che si apre e si mette nel naso del pesce come se fosse un Catalina. E anche questo funziona come se fosse un Catalina, quindi il pesce non soffre. E la cosa bella è che quando io sono dell'idea che dopo che tu metti un pesce per 1 ora, 2 ore, mezza giornata innescato e non viene mangiato, merita la libertà. Quindi merita la libertà in condizioni perfette. Quindi con il noise ring non gli fai nessun male. Lui non soffre e quando lo liberi lui se ne torna tranquillamente in mare. Questa è una cosa mia, ogni volta vale, che sia un calamaro, che sia un pesce, l'hai usato per esca. Se non ti ha portato un pesce, si è meritato comunque la libertà, un po' come i gladiatori. Ottimo. Allora, un'altra domanda che sembra banale, ma non lo è. Come cambia la montatura, se cambia nel tuo caso, nel caso di mare formato? Tu cambi qualcosa o rimane sempre tutto uguale? Come se fosse mare calmo? Le montature, no, non ho grandi differenze, anche perché No, tanti accorciano un po', no? Tanti la accorciano, la fanno un po' più corta, però nel tuo caso no, diciamo. Ma io tendo a tenerla sempre la stessa, al massimo tendo ad abbassare i diametri se l'acqua è molto pulita o è sporca, ma a livello di mare mosso, mare piatto, non ci trovo un gran senso a variarle. Forse sbaglio, però in generale io non guardo il tipo di mare che c'è, mi preparo i travi in base agli spessori. Infatti se tu vieni a pescare con me sai che io partirò con dei travi dal 47, 52, 57, 60, 62 fino ad arrivare al 70. Prima si usava il 74, oggi il 74 sta diventando già una rarità. Anche qua in Sardegna. Per i tonni va bene Sì, quello proprio. inizia a essere già, però teniamo conto che quando noi andiamo a ricciole specifico a mezzo fondo, parte la ricciola grossa, ma può partire anche il tonno. Quindi molte persone ragionano su questo perché la pesca più o meno, quando peschi con la spezzata a mezzo fondo, i pesci sono quei due. Allora, abbiamo parlato un po' dell'attrezzatura, delle canne, mulinelli, fili, qualcosa sugli ami. Parliamo delle esche a questo punto. Quali esche vive funzionano meglio, secondo te? Aguglie, sugarelli, boghe o il calamaro, il famoso calamaro grande? Allora, quando parliamo di ricciola, il calamaro perde la sua magicità, si può dire? Sì. Perché quando peschiamo a fondo, calamaro non ce n'è per nessuno, il numero 1. Quando peschiamo a galla, il calamaro un pochettino perde. Perché? Perché è molto più facile trovare un pesce come può essere una piccola ricciola, un barracuda, un tombarello, una palamita a mezz'acqua che non trovare dei calamari a mezz'acqua. Quindi la ricciola, che in assoluto secondo me è il pesce più sospettoso che c'è in mare, ed è anche il pesce, l'ho detto 1000 volte, che secondo me ha imparato prima a stare attenta alle nostre esche. Lo ripeterò 1000 volte, nelle pesche verticali il primo pesce che ha imparato a non mangiare più il jig. Quindi la ricciola, quando trova un calamaro a mezz'acqua, ahimè, non ci va mai dritta, perché non è una cosa proprio naturale. Mentre invece trovare una palamita, un barracuda, una riccioletta stessa, quella ci va dritta, perché è abbastanza, sono pesci che vivono comunque a mezz'acqua. Questa è sempre stata l'idea che io ho avuto di questa pesca qui, e avendo fatto anche per 30 anni pesca subacquea, quello che tu vedi è questo. Io quando ho visto i calamari in acqua di giorno, li ho visti poche volte, li ho sempre visti rasi al fondo, vicino alle alghe, mentre questi pesci sono pesci di mezz'acqua, quindi per lei è normale trovarli là. Compresa la riccioletta stessa. Sì, sì. Ma tra l'altro un'altra esca che secondo me funziona benissimo, appunto ce l'hanno anche scritto, è il cefalo. Sì. Cefalo sì. bello grande, Sì, io ho amici che vanno a fare questa pesca solo col cefalo.
perché un pesce, la ricciola, è abitudinaria a entrare dentro un porto e a fare razzie di cefali. Quindi in automatico, quando trova un cefalo, che è un pesce anche quello che vive in superficie, a mezz'acqua, lei lo mangia senza problemi. Diverso se invece noi mettiamo un cefalo a fondo. Se noi mettiamo un cefalo a fondo, noterete, abbiamo visto con le telecamere, che ogni tanto viene attaccato, ma spesso e volentieri anche dai dentici non viene attaccato, perché è un pesce che non è che loro trovano tutti i giorni, e quindi secondo me qualche puzza di bruciato la sentono. E anche perché anche lì trovare dei dentici dentro un porto non è impossibile, perché li abbiamo visti, però non è un posto dove i dentici vanno normalmente, come vanno a cacciare poco in basso fondo. Quindi il cefalo non è proprio la loro esca, mentre la ricciola ci va matta, e più è grande e meglio è. La vitalità dell'esca è tutto, eh. Avere un'esca mezza morta sull'amo fa una grande differenza rispetto che averne una super viva. Hai mai visto, Davide, quei video dove il surello, quando si avvicina Fa al finta dente di della morire. ricciola, fa finta di essere morto? Ecco, i pesci non lo attaccano mai, non lo attaccano più. Quindi hanno imparato anche questo, quindi avere un pesce moribondo, ahimè, non funziona. Dobbiamo avere un bel pesce vitale, e per essere vitale non lo dobbiamo ferire, e poi più è grande, normalmente più resiste, in generale, perché poi non è detto, però. Poi Il cefalo è sicuramente un pesce molto vitale. volevo ricordare a tutti che io sto leggendo tutte le vostre domande e dopo risponderemo a tutti, e che ci siamo fatti una piccola scaletta proprio per non fare un video di 4 ore e mezza, e cerchiamo di seguirla un po'. Ma tra un po', quando abbiamo finito ancora questo capitoletto delle esche e ancora la tecnica di traina, dopo faremo, fra virgolette, una piccola pausa domande, tirerò fuori le domande più interessanti, ne ho già viste tantissime, alcune veramente molto interessanti, sono curioso anch'io di sentire le risposte di Fabrizio, e vedremo anche i video che ha preparato proprio sul montaggio delle montature che usa per andare a fare la traina della ricciola. Allora, andiamo avanti. Quindi c'era un'altra domanda, ma abbiamo già un po' risposto. Come scegliere quindi il sugarello giusto per la ricciola? L'abbiamo già detto, basta che sia Normalmente ben noi vivo. usiamo i più grandi barra il più vitale, in assoluto sono quelli che ci danno più. Poi un'altra cosa è, molte volte questi pesci attaccano anche per territorialità, quindi mettere un altro predatore nell'esca può essere un doppio vantaggio. Uno, perché lei deve mangiare, e due, perché c'è anche un discorso di territorialità. E quindi non sottovalutiamo questo aspetto, che lei molte volte attacca anche semplicemente perché altri pesci la infastidiscono, e qui parliamo magari di barracuda, di palamite, che sono altri super predatori, per quanto molto più piccoli. Quindi, secondo te, quanto incide la taglia dell'esca viva? Può incidere decisamente sulla taglia anche del pesce che noi andiamo a prendere, perché innanzitutto, se noi andiamo a mettere delle esche molto grandi, i pesci più piccoli difficilmente l'aggrediranno, ed è più probabile, quindi dando tempo, che su un'esca molto grande possa arrivare un pesce molto grosso. Non è sempre questo, non è sempre che se tu metti un'esca grande arriva pesce grande, però è vero che se noi ragioniamo su mettere, io ho visto amici, io non l'ho mai fatto, però ho visto amici che hanno messo pesci addirittura all'ammatti, pesci da 3-4 kg, cioè No, parliamo no, è di vero, è vero. Sì, sì, palamite sì. enormi, e ovviamente una palamita così grande se la mangia solo un ricciolone gigante, che Esatto, se non c'è in giro non te la mangerà nessuno, ma se arriva, solitamente arriva il gigante. Questa è una esatto. cosa che si può fare. C'era una domanda che però voglio rispondere subito perché è fuori dal programmino che ci siamo fatti, però secondo me merita proprio una risposta immediata. Ragazzi, secondo voi uno alle prime armi può avere la fortuna di pescare una ricciola? Certamente sì. La fortuna del pescatore è un qualcosa che non c'entra con l'esperienza, ci sono più probabilità se hai esperienza, se usi bene l'ecoscandaglio ci sono più possibilità, se conosci bene il posto
ancora di più. Se sai fare bene tutto, magari riuscirai anche a tenerla, anche a riuscire a prenderne una grande col filo sottile, ma la possibilità di allamare una ricciola, legato proprio al discorso della fortuna, è per tutti uguale, nel senso che se traino un pesce, può essere che la ricciola passi e prenda, non è che guarda pescatore con esperienza sì, pescatore senza esperienza no, non gli mangio l'esca. Ma poi devo dire una cosa, tutti quelli che seguono questi video non sono più pescatori alle prime armi. Si poteva dire una volta forse, quando non avevamo il canale YouTube, ma adesso veramente uno che vuole iniziare a pescare anche un pesce così importante perde un po' di tempo a imparare un po' le basi, mette insieme un po' di informazioni, si va a prendere diciamo, l'attrezzatura giusta per quel tipo di pesca, e perché no? Non è che prendere un pesce così grande con l'attrezzatura di oggi sia impossibile. Tu cosa ne pensi, Fabrizio? Penso esattamente quello che dici tu. Allora, prendere una ricciola da neofita è possibile. Prendere 10 ricciole da neofita no, perché un pesce ti può arrivare. Io sono dell'idea che in mare la fortuna e la sfortuna non esistono. Esistono persone che fanno le cose fatte bene e persone che fanno le cose fatte male. Può capitare che ti arriva facendo altro un pescione e il giorno vuol dire che ti è andata di lusso, però ovviamente te ne arriverà uno, te lo ricorderai tutta la vita. Se invece tu vuoi fare la pesca alla ricciola, ti devi dedicare piano piano, andarci più e più volte, dopo svariati zero, prima o poi arriveranno i pesci. Quindi prendere una ricciola non conta, è una bellissima preda. Andare a fare ricciole devi andare con un concetto e con determinati tipi di attrezzature, devi fare le cose in un certo modo. Poi fortunatamente nella pesca esistono le variabili, ci sono dei giorni dove questi pesci sono impossibili, ci sono dei giorni dove invece questi pesci non si capisce perché quasi ti saltano in barca. Basta stare in mare spesso, qualcuno di questi giorni lo potresti trovare. Il bello della pesca, che ha fatto appassionare tante persone. Io ho corsisti, amici che sono andati a pescare la prima volta, c'è chi ha preso una spada, che io non ho preso mai nella mia vita, c'è chi ha preso una ricciola, c'è chi ha preso un dentice, poi magari per 3 anni non hanno più preso un pesce. Quindi la casualità succede. Quello che a voi deve interessare è che per poter poi proseguire a prendere questi pesci dovete fare le cose fatte bene. E noi cerchiamo di darvi una mano, però poi dovete metterci del vostro, andare a mare e provare, testare e capire tutte queste cose. Come ferri la ricciola? Cioè, c'è una differenza tra le varie esche? Se tu hai innescato, per esempio, una palamita da 1 chilo o hai innescato un calamaro da 1 chilo, ferri nello stesso modo, la stessa tecnica, oppure cambia qualcosa? Allora, io ragiono su questo fatto qua, perché li ho viste mangiare in acqua, quindi io ragiono sempre sulla mia esperienza, soprattutto da subacqueo, che secondo me io dico sempre che è quello che mi ha dato una marcia in più. Questi tipi di pesci, essendo molto sospettosi, normalmente attaccano l'esca, che sia una palamita, che sia un barracuda, che sia un calamaro, ma non lo ingoiano. Cioè loro normalmente cosa fanno? Arrivano, lo prendono in mezzo ai denti e lo tengono in mezzo ai denti. E questa situazione può durare anche per svariati minuti. Quindi immaginatevi un pescatore alle prime armi che vede la canna che si piega, cosa fa? La prima cosa prende e ferra, ok? Che è la cosa che noi facciamo quando mangia un dentice. Ti mangia il dentice, ti dà 1, 2, 3 botte e tu vai a ferrare. Con la ricciola questo normalmente è completamente sbagliato, perché la ricciola, ripeto, non ingoia, tende a tenere l'esca in mezzo ai denti. Più l'esca è grande, poi più lei farà fatica ovviamente a mandarla giù. Quindi cosa fa lei normalmente? Lei prende l'esca, la mette in mezzo ai denti e inizia a camminare, ma molto lentamente, perché la ricciola è un pesce solitamente molto rilassato in acqua. Cammina, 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 poi a un certo punto decide di fermarsi completamente e lì manda giù l'esca. Quindi riportato in quello che ha la canna, cosa succede? Ti vedi la canna partire, la devi lasciare andare, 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 fin quando lei non si riferma. Quando si riferma vuol dire che lei sta ingoiando. Nel momento in cui riparte, per la seconda volta riparte veloce, in teoria all'esca
ingoiate. A quel punto tu vai a ferrare per modo di dire, perché se poi c'hai un circle, la ferrata non ti serve neanche, perché una volta che lei ha mandato giù, l'amo dovrebbe essere, tu basta che chiudi la frizione, metti in trazione, l'amo gira ed entra. Quindi questa la teoria sul discorso ricciola. Poi anche a me è capitato di vedere delle beccate, delle mangiate normali, che pensavo fossero altri pesci, con l'amo normale, ferrata, e magari era un pesce di 30 kg. Quella è stata, come vedi, un caso, quindi anche in quel caso non l'ho presa, ma è lei che è arrivata casualmente. Mentre se invece stai pescando a ricciole, frizione completamente aperta, quindi al limite dello slittamento, perché lei quando mangia deve poter camminare senza sentire trazione, altrimenti sputa. Vedete, la pesca è già completamente diversa. Con i dentici si usa frizione chiusa, con le ricciole si tiene la frizione aperta. Ma se stai pescando con un'esca di 1 chilo, tipo una palamita, la Sì. frizione deve essere un po' chiusa, non la puoi lasciare aperta. La devi tenere più aperta possibile, perché lei deve potersi muovere, qualche volta ti darà una sfrizionata, pazienza, non cambia niente, però l'importante è non far sentire la ricciola il peso, perché se lei mangia da ricciola, appena sente peso molla, lascia subito. Se invece lei è uno di quei giorni matti, arriva in goia e parte, e lì siamo bravi tutti, perché si è presa da sola. Però se fa la ricciola come noi ci aspettiamo, io ho visto situazioni dove abbiamo dovuto aspettare anche 2-3 minuti, e 2-3 minuti con la canna in mano e questo pesce che cammina, vi posso garantire che è come aspettare mezz'ora, è una delle più grosse agonie. Tu pensi che sia passato mezz'ora, invece sono passati semplicemente un paio di minuti. Questo è, secondo me, la vera pesca alla ricciola. Poi ripeto, se lei mangia e parte, a quel punto non c'è bisogno, stiamo qui a discutere di niente, perché si è autoferrata. Ovviamente più è grande il pesce che noi andiamo a mettere, più lei avrà difficoltà a mangiarlo giù, perché, ripeto, non è un pesce rapido come il dentice, che ti dà 2-3 colpi e poi ingoia. Lei è un pesce molto rilassato, col calamaro, eppure il calamaro è un'esca piccola, morbida, lei lo acchiappa, lo tiene in mezzo ai denti, ma lo tiene in mezzo ai denti anche per 2 minuti. E cosa facciamo? Noi ferriamo, ovviamente, perché l'emozione ferri, e vi sarà capitato a tutti, tirare su un calamaro completamente spellato. Ecco, quella era la ricciola che ce l'aveva in mezzo ai denti. I denti della ricciola non sono canini, ma sono dei denti molto piccoli, e quindi quando lei acchiappa l'esca, la spella, gli toglie completamente il mantello e ci rende il calamaro bello bianco, pronto per friggere. Questa è la ricciola, per quello io dico, quando si va a ricciola, queste cose devono essere abbastanza chiare. Poi il mare può smentirti da un momento all'altro. Allora, le prossime domande sarebbero sulle tecniche di traina, cioè la velocità, distanza, eccetera, eccetera. Però io a questo punto, se tu sei d'accordo, farei partire il primo video e Sì? così lo andiamo a spiegare. Cosa dici? Sì? Sì, sì. Allora, aspetta che mi preparo. Facciamo così. Che bel ragazzo. Sono dimagrito 5 kg, Bravo, bravo. Dai, comincia. Aspetta che torno su quella giusta. Come si fa a partire, però? Ok, spiegalo. Allora, qui non sto facendo altro che montare un amo circle. Il, ehm, il vantaggio dell'amo circle è che tecnicamente lui gira e va a ferrare da solo, però per dargli la massima mobilità noi non dobbiamo, secondo me, dobbiamo annodarlo, quindi in questo caso lo stiamo andando a crimpare. Crimpare cosa vuol dire? Vedete, abbiamo un crimp, che è questo anellino in metallo, che andiamo a stringere, lasciamo, vedete, l'amo molto morbido, quell'affarino verde è una redancia in Kevlar, quindi è morbida ma allo stesso tempo è durissima, e qui vedete andiamo a crimpare. Poi vi faccio vedere anche
come si crimpa esattamente, perché il crimpaggio, vedete, va fatto in due momenti. Il primo è questo, che va a dividere i due fili, e poi si cambia parte della pinza e si va a riportare il crimp, diventa di nuovo tondo. Poi dopo vi faccio vedere proprio le parti della pinza. Vedete che l'amo si muove perfettamente. Questo secondo me è il modo più giusto in assoluto per poter usare un amo circle. Si muove perfettamente, gira, e poi il crimp, se è fatto bene, non è un nodo, quindi non ha perdita di carico di rottura. Quindi se noi abbiamo un fluorocarbon da, diciamo dei numeri a caso, 60 libbre, col crimp fatto bene rimane 60 libbre, perché non c'è un nodo che va a far perdere carico di rottura. Perfetto. Adesso Vuoi che faccio partire subito anche il secondo video? Fai vedere, sì, l'altro pezzettino, perché c'è un pezzo dove faccio proprio vedere la pinza, per far vedere Quello è le alla due fine, mi parti. sembra. È l'ultimo video Vabbè, quello. là, quindi vi sto facendo vedere. Allora, vedete, questo, l'amo è il KLT di Blackmagic, un amo molto bello e interessante. Questa è la classica redancia verde, e poi vi ho messo anche una novità, Tubertilla fatta rossa. Non cambia granché, però sapete che ogni pescatore ha le sue fisse, e quindi in questo caso l'abbiamo messa di diverso colore. Ok, e questo abbiamo visto tutto allora. Andiamo sul prossimo. Ecco qua, vedete, ok, queste sono le pallette, le vediamo dopo. Qui vi ho messo una pinza proprio per crimpare. Questo è il nostro Noribio 0,70, perché solitamente quando andiamo a fare questa roba qui andiamo a mettere uno 0,70 come finale. Poi se i pesci sono molto difficili possiamo scendere, però normalmente con un 70 siamo abbastanza tranquilli, anche se dovesse partire un tonno, ce la possiamo tranquillamente giocare. Questo è Dopo il... dovremo anche fare l'integrazione, parleremo un attimo proprio delle tecniche più evolute sulla traina ricciola, perché vedo che ci sono tanti che ci stanno scrivendo tantissimi messaggi, ci sono proprio dei professionisti qua, noto, spiegano la vibrazione del multifibra nell'acqua quando traini, mentre il nylon non lo fa, eccetera, eccetera. C'è tutta una serie di cose. È chiaro che uno sceglie il multifibre per tenere i pesi i più leggeri possibili, no? Il multifibra è molto più sottile, taglia l'acqua e quindi ti permette di scendere molto di grammatura quando fai la spezzata. È chiaro che ci sono dei pro e dei contro, ma fili così sottili, devo dire che secondo me, se non traini proprio tanto veloce, è difficile che vibrino. Tu cosa pensi, Fabrizio? Allora, secondo me questa non è la live adatta per parlare di questi particolari, nel senso che noi stiamo cercando di spiegare la tecnica dando degli input, anche persone che magari non l'hanno mai fatta, quindi iniziare ad andare sullo specifico di trecciati, eccetera, eccetera, mi sembra un po' tanto. Però io personalmente ormai pesco sempre col trecciato. Io pesco sempre col trecciato, cioè tendo a tenere trecciati molto, molto fini, e per evitare le vibrazioni tendo a mettere un preterminale molto lungo e quindi allontanare il più possibile la nostra esca dal trecciato. Questo è quello che noi possiamo fare. Poi stiamo qui a discutere 5 ore tra chi preferisce il nylon, chi vuole il trecciato, chi la vuole dritta, chi la vuole storta. Secondo me poi i tecnici capiscono, le persone che ci seguono, che vogliono imparare, potrebbero confondersi e non capirci più niente. Quindi non lo so. Chiaro. In generale io uso trecciato molto fine e un preterminale molto lungo. Diamo un'occhiata qua ai galleggianti. Ok, queste sono le pallette di Top Game che noi utilizziamo, nascono per il drifting, ma le utilizziamo anche per andare a fare la pesca alla ricciola con la spezzata. Queste pallette ci servono per distanziare le nostre esche svariati metri dalla barca, ok? Quindi evitare che il pesce sia ancora più sospettoso.
nascono, come ho detto, per il drifting, quindi da fermi, quindi quando noi lo usiamo in traina dobbiamo stare molto attenti, innanzitutto a non andare troppo veloci, perché altrimenti queste pallette tendono a staccarsi. E soprattutto dobbiamo stare molto attenti se c'è mare, perché le botte sul filo, nonostante il gancetto sia bello tosto per tenere il filo, immaginatevi voi la botta che può dare un'onda con una velocità importante. Quindi anche lì, quando usiamo queste pallettine qua, dobbiamo cercare di camminare il più lento possibile, e anche lì la frizione non deve essere mai troppo aperta. Qui, se lo riusciamo a vedere, ho fatto vedere come si monta, la conoscono un po' tutti, però come sempre poi abbiamo le domande: ma come si usa, come non si usa? Vedete, questo c'ha un anello principale che si apre e poi c'è una pinzetta. Noi facciamo passare il nostro filo all'interno dell'anello, lo blocchiamo nella pinzetta, vedete, tac, e qui possiamo allontanarlo dalla barca. Quando il pesce andrà a ferrare, qui ho tentato di staccarlo, vedete non si è staccato, l'ho dovuto staccare a mano. Quando questo si stacca, noi non perderemo la palletta, perché la palletta rimarrà attaccata nel nostro filo e ci arriverà indietro col pesce. Queste pallette, lo ripeto 1000 volte, vengono utilizzate al posto del palloncino, della bottiglietta d'acqua, e ultimamente io ci trovo un grande utilizzo. Perché? Quando abbiamo il palloncino si rompe, tutti se ne fregano e buttano a mare. Quando abbiamo una bottiglietta d'acqua, la perdiamo e tutti dicono tanto ne ho altre 10 in barca, e la lasciano a mare. Una roba che oggi non si può più sentire. Quando invece abbiamo una pallettina, in questo caso che abbiamo pagato 10 euro, è come questa, che abbiamo pagato 24 euro, e per un qualsiasi motivo ci si stacca e la perdiamo, noi accendiamo il nostro bel motorino e andiamo a riprenderla e non lasciamo plastica in mare. Questa è una delle cose che a me preme di più, perché ogni volta che ormai andiamo a pesca ritorniamo col gommone pieno di munnezza, perché io non riesco a vedere tutta questa roba che galleggia. Dimmi. Fabrizio, ti do io la soluzione, l'idea giusta. Te devi salvare le bottigliette vuote tue, quelle di plastica, e gliele vendi a 20 euro l'una. E vedi che dopo non le lasciano più in mare, però non serve prendere quella boetta lì. Può essere anche la bottiglietta di plastica da 20 euro che non lasci lì, no? Scusa. Anche potrebbe essere un'ottima soluzione anche questa. Tu sei disposto a vendere le tue bottigliette vuote a 20 euro l'una? Sì, sì. Le spedisci anche? Anche le tue vendo per 20 euro se vuoi. No, lascia che le mie me le tengo, valgono molto di più. Comunque, allora, vediamo ancora qui cosa hai fatto vedere di nuovo su queste bottigliette. C'era ancora un video. Sì, qua è sempre come si montano, perché quello di prima non è stato il massimo, quindi l'avevo rifatto. E dopo ci abbiamo il piombo. Questo è il piombo a sgancio sempre della Top Game, con cui si possono fare le spezzate, sempre con lo stesso concetto. Tu metti dentro, lo puoi bloccare, lo puoi rendere scorrevole. Vedete? Tac. E questa è un'altra idea molto interessante che noi vendiamo molto bene. Altrimenti si fa il classico piombo con l'elastico bocca di lupo, e si fa la spezzata con il classico piombo con la bocca di lupo. Questa è sicuramente una cosa molto più bellina, appunto più evoluta e simpatica. Guarda, non ce l'abbiamo, Davide, il pezzettino della... Non ce l'abbiamo il pezzettino della pinza? Come no? Certo. Te la metto subito, tu basta che chiedi. Eccolo regia, qua, vedete? Regia, allora, metti sulla pinza, quelli della regia sono velocissimi. Questa è la prima, questa è la seconda. Vediamo, se ritorni dietro e mi fai un fermo immagine, riesco a spiegarglielo. Ah, sempre di quello dici, ok. Ecco, fermalo qui, ok. Ecco, questa è la posizione dove si va a mettere il rivetto per iniziare. Lo vedete che c'è questa mezzaluna e dall'altra parte c'è il dentino. Quel dentino serve per dividere i due lembi di lenza, quindi il rivetto da tondo diventerà a forma di 8.
Una volta che noi l'abbiamo fatto, senza schiacciare tanto, dobbiamo solo dargli la forma, lo passiamo, vai avanti, eccolo qua, in quella posizione, però invece che messo in orizzontale lo mettiamo in verticale, andremo a schiacciare piano piano e il rivetto che era diventato a 8 ritorna a tondo. Questo l'ho fatto perché tutte le volte che io sono in negozio a preparare queste cose qui, la gente mi fa questa domanda: ma quali sono i punti dove devi usare? Poi se voi vedete la parte iniziale della pinza ha le stesse forme, però si utilizzano magari per rivetti più piccoli. Anche qua bisogna mettersi e fare un po' di prove. La crimpatura è una cosa delicata, però molto importante, è come fare i nodi, quindi saper fare un'ottima crimpatura è importante, perché se sbagli la crimpatura potresti recidere il filo e magari quando ti parte il pesce della vita il filo esplode. Se invece tu lo sai fare bene, quello non si romperà mai. Ok, andiamo avanti adesso con qualche altra domandina. A che distanza tieni l'esca più o meno dalla barca? Allora, ragioniamo che la boetta noi la teniamo a 30-40 metri dalla barca, ok? E poi per stare, anche lì poi dipende dal fondo, diciamo che questa è una domanda con mille risposte. Normalmente in base anche ai piombi che mettiamo, se parliamo di una spezzata dove andiamo a mettere magari 3 piombi da 150, avremo circa, secondo me, dalla palletta in poi, circa altri 50 metri, più o meno, e l'esca andrà a posizionarsi più o meno a 25 metri dal fondo. Però se cambiamo velocità, se cambiamo piombatura, se cambiamo trecciati, questa roba può cambiare. Quindi la verità è che va vista di volta in volta, non è una cosa proprio dove noi possiamo dare dei numeri ben precisi. Sono troppe variabili. Ci sono tante variabili, dovete provare. Ma comunque, da quello che ho capito, peschi a un centinaio di metri dalla barca alla fine. Ma no, peschi, la verità è che peschi la boa sta a 30-40 metri dalla barca. Lascia stare la boa. Il filo va in diagonale, quindi ce l'avremo a circa 60 metri dalla barca, 60-65 metri circa. Ok. Poi se sono 10 in più, 10 in meno, non cambia granché, secondo me. L'importante è trovare la situazione giusta dove la tua esca si metta tranquillamente in corrente a circa 20-25 metri dal fondo. E qui, ripeto, può variare anche per una corrente di fondo. Quindi, ma aspetta, che tu mi hai detto 2 volte questa cosa. Tu metti l'esca in funzione della profondità, quindi non della superficie verso giù. Cioè, se siamo a una profondità di 70 metri di fondo, tu la metti a 50 o la metti dalla superficie in giù 30? Allora, normalmente tendi a metterla a 20-25 metri dalla superficie, in una situazione normale. Però poi lì ci sono anche varianti, perché molte volte noi i pesci li vediamo nell'ecoscandaglio. Le mari sono più giù, più su, allora cerchi di mandargliela un po' più giù per cercare di farli salire, anche se la realtà è che loro un'esca del genere la vedono e soprattutto se non la vedono la sentono. Perché ricordiamoci, cosa molto importante, che i pesci usano la vista, ma soprattutto usano la linea laterale. Per chi non lo sapesse, la linea laterale è il sensore che hanno i pesci, proprio quella linea che divide praticamente il corpo a metà, è una sorta di sensori che permette al pesce di sentire le vibrazioni emanate dagli altri pesci, da ogni movimento. Il classico giochino della pietra lanciata in acqua, i cerchi, ecco, quelli sono le vibrazioni. I pesci riescono a sentire queste vibrazioni tramite la linea laterale, quindi anche in una situazione di mare molto sporco loro ci sentono, anzi più l'acqua è sporca più loro mettono in funzione la linea laterale, in assoluto. In situazioni invece di acqua molto pulita
cercano di usare anche la vista. Quindi la nostra esca deve essere viva anche per quello, perché deve muoversi, deve creare vibrazioni. Quindi i pesci potrebbero sentirle anche da tantissimi decine di metri di distanza. Quindi noi normalmente mettiamo l'esca intorno ai 25 metri dalla superficie. Se poi vado a pescare a 100 metri di fondo, posso pensare anche di metterla un po' più giù. Però in linea di massima è quella, 25-30. Ma un'altra domanda adesso. Perché secondo te la ricciola a volte tocca e subito dopo molla? Perché si accorge che c'è qualcosa che non quadra. E quello che non quadra solitamente a fondo è il piombo guardiano. Lei tocca e sente il piombo guardiano. Non chiedetemi come faccia, lo fa. Lei mette in bocca e lascia, perché sente il piombo guardiano, sente l'attrazione della nostra canna, perché normalmente se siamo a fondo la frizione è abbastanza chiusa. Io pesco con frizioni di 4,5 kg, quindi quando lei tocca lo sente. Ed è per questo che quando noi peschiamo in superficie teniamo la frizione quasi tutta aperta, in modo tale che lei prenda l'esca e non senta la trazione del mulinello. La spezzata si fa perché lei non senta i 400 o 500 grammi tutti insieme. Perché una cosa è prendere un piombo da 500 grammi e tirarselo, una cosa è prendere un piombo da 150 e tirarlo. Quindi lei, in quel caso lì, è molto più tranquilla. Poi molte volte se ne accorge anche così e lascia anche a mezz'acqua, perché non è detto che se noi usiamo una spezzata perfetta lei è presa sicura. Però vi posso garantire che in queste condizioni lei va a mangiare molto più tranquilla. A fondo è un terno all'otto. Lei molte volte tocca l'esca e la lascia. Come Ripeto, il bisogna pesce si è imparato comportarsi? più di tutti. Come bisogna comportarsi quando la ricciola prende l'esca ma non corre? Rimane ferma o segue addirittura la barca? Io non Non la fai niente. ferro, io non la ferro, non la ferro, non la ferro, non la ferro. Io ferro solo quando lei cambia velocità. Quando lei cambia velocità vuol dire che il pesce l'ha ingoiato. Se il pesce ce l'ha in mezzo ai denti, lei non cambia velocità. Non ha senso, perché allora o lo sputa e parte, e allora non abbiamo bisogno di ferrare perché tanto l'ha sputato, oppure se lei parte vuol dire che è ingoiato. Lei non, è un animale particolare, cammina sempre lento e tranquillo. Quando ingoia vuol dire che da lì in poi ha mangiato e sta andando a cercare altro, quindi cambia la velocità. Questa è una cosa molto complessa da fare, è facilissimo da spiegare, però vi posso garantire che quando siamo in mare e succede questo, la gambetta trema a tutti, anche a quelli un po' più esperti che l'hanno già vista, perché è abbastanza innaturale rimanere fermo lì ad aspettare che lei parta. Però vedrete che se riuscirete a avere sangue freddo e fare questa roba qui, magari qualche ricciolo in più salirà in barca. Sicuramente. Allora, io avevo preparato anche tutta una serie di domande su elettronica e spot, però con questa voce Ok. non ce la faccio a fare la domanda e anche dare la risposta. Te la senti tu? Dipende da cosa mi chiedi, lo sai. Non Come chiedermi individuare le ricciole sull'ecoscandaglio? di spostare clutter, di spostare gain, di fare queste cose, Senti un perché lo po'. sai che Come, non come, mi... come individuare le ricciole sull'ecoscandaglio? Come le riconosci tu? Allora, facciamo la classica distinzione. Allora, quando molte persone vengono e chiedono, ma secondo te, mi fanno vedere le immagini con la marcatura, ma secondo te cos'è questa? Cos'è quest'altra? Io quasi sempre tutte le marcature di ricciole sono delle marcature molto lineari, molto allungate e questo dipende, poi tu mi potrai contraddire, dal fatto che la No, ricciola è un no. pesce molto lento, che cammina in modo molto rilassato e quindi va a creare un arco molto molto aperto e addirittura io ho delle marcature nel telefono di ricciole che qui ho anche preso, addirittura proprio delle linee dritte, quasi delle linee dritte perché probabilmente camminavano alla stessa velocità della nostra barca e quindi noi ce le avevamo sempre, sempre sotto. Però in generale la marcatura della ricciola è una marcatura molto dolce.
a differenza magari della marcatura del Dentice, che solitamente è un archetto un po' più pronunciato, giusto maestro? O Perfetto. addirittura invece la marcatura del tonno, che solitamente è un pesce molto veloce, che tende quasi a fare degli angoli molto più marcati. Questo dipende sicuramente dalla loro velocità. La ricciola, che normalmente è un pesce che in natura cammina lento, fa queste marcature belle, ampie e dolci. Può andare bene come risposta? Sì, assolutamente perfetta. Perfetto. Io E sono sempre in allerta quando parlo di marcature e coscandagli con te. ma devi essere sempre in allerta te con me, o Lo comunque. so, lo so. Allora, vediamo un po'. Condizioni ambientali. Qual è il periodo migliore dell'anno per la ricciola? Allora, da noi personalmente la maggior parte di pescate di ricciole si fa tra ottobre-dicembre, più o meno questo periodo qua, tant'è che nel Golfo di Cagliari, dove ricciole se ne prendono abbastanza poche, 20 giorni fa un po' di equipaggi, di amici, di clienti hanno fatto dei bei pesci da 20, 30, 40 kg. Questo nella nostra zona, ma anche nella zona ovest della Sardegna, quindi parliamo di Costa Verde, Oristano, questo è il periodo dove da noi ne escono in assoluto di più. Quindi credo in generale che sia una cosa abbastanza generale. Poi qualche bel pesce lo si fa anche d'estate, per esempio, che iniziano ad arrivare. Qui ovviamente poi tu mi puoi dire nella tua zona magari c'è qualche variante, però in linea di massima noi abbiamo sempre No, stavo prese. cercando, adesso mostrerò qualche screenshot di qualche ricciola, Ok. innanzitutto. Ehm, Davide, dovresti fare un format generico sull'interpretazione delle marcature. Si farà, questa è una buona idea. Grazie Fabrizio. Sì, sì, questa cosa qui, guarda, me l'hanno chiesta adesso. Dovresti fare un format generico. Faremo un format di queste cose qua. Sì, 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 sì. Questo sarà molto interessante. Comunque adesso vi mostrerò qualche bella marcatura di ricciola. Intanto facciamo un'altra domanda a Fabrizio, che mentre lui risponde io mi cerco gli screenshot. Cambia qualcosa tra mattina, mezzogiorno e tramonto? Allora, come tutti i pesci, anche la ricciola all'alba e al tramonto è più facile che vada a mangiare con tranquillità. Però a me è capitato di prendere pesci anche molto importanti in orari strani, come l'ora di pranzo, però ovviamente l'alba e tramonto sono quei due momenti dove i pesci perdono un po' sono meno dubbiosi e vanno un po' più dritti sull'esche. Sarà probabilmente per la luce bassa, per il fatto che probabilmente anche il tramonto poi durante poi tutta la notte il pesce non mangerà più, quindi a quella situazione per mangiare e poi basta, quindi abbassa un attimino il livello di attenzione e riusciamo a prenderlo più spesso. Però molte volte ci capita di prendere pesci a qualsiasi ora. Questa allo stesso è una domanda abbastanza complessa, però alba e tramonto sono sempre vincenti. Poi molte volte siamo a mare durante tutto il giorno, i pesci mangiano anche a orari strani. Quanto incide il mare mosso sulla traina con il vivo? Cioè ti cambia qualcosa oppure per te è la stessa cosa, a parte il fatto di stare più o Guarda, meno comodi? io non ho mai trovato grande differenza tra mare piatto e mare mosso. Quello che incide di più che il mare mosso, son le correnti. Ci son delle correnti di fondo dove il pesce non mangia qualsiasi mare ci sia sopra, oppure ci sono delle situazioni dove il pesce, per magari quel tipo di corrente gli piace, che ci sia mare mosso o calma piatta, a loro non interessa. A loro interessa fondamentalmente quello che c'è sul fondo. Poi il mare mosso, secondo me, incide molto di più in basso fondo. Nel basso fondo il mare incide.
ve lo dico anche lì da pescatore subacqueo che pescava sempre in basso fondo con mare molto mosso. La catena alimentare nel basso fondo si muove soprattutto col mare mosso e con le scadute, mentre invece a grandi profondità, secondo me, incidono più le correnti, le maree, queste cose qui. Luna piena aiuta o penalizza? Sulla pesca alla ricciola non sono molto convinto, perché la ricciola è un pesce che durante la notte tecnicamente non si dovrebbe muovere, non dovrebbe mangiare, quindi luna non dovrebbe cambiargli tanto. È anche vero che quando c'è la luna piena anche il resto della catena alimentare tende a fermarsi, anche di giorno, quindi probabilmente un po' potrebbe incidere, però con i pesci che non sono tipicamente pesci notturni dovrebbe incidere un po' meno. Però questa è ancora una cosa abbastanza da studiare perché ancora non abbiamo delle idee molto, molto precise, quindi rifammela fra un annetto o due, magari avrò un'idea un po' più chiara su questo. Allora, questo mi hai già risposto. Secondo te il colore dell'acqua influisce sulla loro attività? Come ho detto prima, il colore dell'acqua non influisce, influisce il comportamento del pesce, con acqua pulita e con acqua sporca. Questo ennesimo racconto sempre da subacqueo, quindi chiunque di voi faccia subacquea sa benissimo che i pesci con l'acqua a cristallo si muovono in un certo modo, con l'acqua molto sporca si muovono in un altro. Quindi l'acqua sporca cambia proprio il loro atteggiamento, però in generale non influisce perché loro comunque devono mangiare, che sia l'acqua pulita o l'acqua sporca. Sul calamaro l'acqua sporca è disastrosa perché il calamaro non c'ha linea laterale, quindi il calamaro con l'acqua sporca tendenzialmente non mangia perché non riesce a Ma vedere. questo è tutto da vedere perché da noi mangiano anche con l'acqua sporca. Guarda, Abbiamo io sempre l'acqua sporca noi. guarda, da noi un paio di giorni fa stavano ripartendo i calamari, ha fatto 2 giorni di scirocco, ha sporcato l'acqua, sembrano estinti di nuovo, non si muovono più di 1 millimetro. Quindi probabilmente se tu vivi in un posto, ovviamente io vivo in Sardegna, dove l'acqua è cristallo, quando l'acqua è pulita è un conto, quando l'acqua è sporca cambia tutto. Se tu in generale, chiunque di voi vive in un posto dove l'acqua è sempre sporca, loro in qualche modo dovranno mangiare, quindi si saranno adattati anche a quello. Però da noi vi posso garantire che tra acqua pulita e acqua sporca fa molta differenza, cioè quando l'acqua è sporca o tu gli cadi in testa, proprio gli sbatti il piombo in testa, li prendi, se gli muti il piombo a 1 metro, loro normalmente non ti mangiano. Esatto. Allora, io adesso ho preparato un po' di screenshot che so che tanti amici sono curiosi di vedere, però come sentite purtroppo ho la voce che mi sta lasciando. E allora approfitto per far valutare gli screenshot direttamente a Fabrizio. Perfetto. No, le marcature, non i settaggi. Sì. Così dirai cosa ne pensi, se è ricciola oppure no. Io infatti non ho messo tutto ricciole, ovviamente, ma Bravo. in modo da Da rendermi le vedere cose un se po' più divertenti. Giusto? esatto, lo devo tenere un po' più concentrato, mettiamola Ci sono così. abituato io a questi tuoi trucchetti, che sei un po' trucchista tu, lo so. Sono un po' trucchista, dici? Sì. Va bene, dai, cominciamo con questa. Ah. Questa è una bella situazione. Queste però potrebbero essere loro. Potrebbero essere loro. Perché sono abbastanza staccate dal fondo e le marcature sono abbastanza dolci. Vedete, secondo me non ci sono grandi archi. Cosa dice il maestro? Sono ricciole queste qui, sì, Ah, perché ne ho presa una tra l'altro, stavo trainando sono anche siamo riusciti pesci a fare importanti questi.
Ma non così importanti, sui 12-15 Ah, kg, ok. cose così. Ok. Vediamo un'altra. Questo secondo me è un dentice. Anche Esatto, se... Ah? è un dentice. Perfetto. 2 su 2? Questo. Eh, Amico mio, non vuoi allora, sempre le cose facili te. no, allora io guardo nella mischia. Nella mischia vedo qui in basso 2 marcature che se le vedessi da sole ti direi che sono 2 identici. Poi c'è una marcatura molto più alta che è molto lunga, è molto lineare. Quella vista da sola potrei dirti che è una ricciola, vista in mezzo a tutti questi ti direi che invece che è un dendice anche quello che probabilmente tu hai marcato camminando insieme a lui e quindi ha fatto questa strisciata molto lunga. Eh, sono più sui dentici che non sulle ricciole su questa marcatura qua. Allora, questo io non ne ho pescati, ma in quella zona dove ero c'erano identici in realtà. E Sì, poi qui siamo pesci anche abbastanza attaccati al fondo, se darti la sì, scala laterale parliamo di 1,5 metri, 2 metri del fondo, quindi è probabile che questi sono tutti no. identici, ma c'è stato un dentice che proprio mi ha seguito l'esca più che altro, evidentemente. Che No, è non ha questo seguito probabilmente l'esca. che hai sopra, che ti ha Ma fatto no, no, questa... non ha seguito l'esca perché il dentice stava sotto e la mia esca era dietro, quindi è impossibile che l'abbia seguita. Ero io con l'esca che correvo dietro il dentice. Oppure sì, ok. Però, vabbè, In questo secondo generale, me è così. è anche vero che possono essere anche identici insieme a ricciole. Io tante Sì, volte li ho come no? trovati insieme. Sì, Questo io direi che è un dentice tutta la vita. Tutti identici, secondo me. Non ci ok. vedo ricciola io in questo, però. No, no, sono... Allora, in realtà, il terzo, questo Eh? arco che vedi qua in fondo, aspetta, sono già andato avanti, questo Eh, qui, questo è un arco classico della ricciola. Questi potrebbero essere identici, potrebbe essere ma potrebbe essere anche semplicemente una ricciola, che si è allontanata un po' dal cono, che viaggiava sempre alla stessa altezza sul fondo, ma si è spostata sul cono, è andata più centrocono, spostata e tornata in centrocono. mh. Questa invece che vedete qui, questo è un classico della ricciola, che non ha niente a che vedere con i dentici. Proprio niente. Ho tantissimi screenshot di identici, se vuoi dopo te li mostro, sono molto differenti, assolutamente molto differenti. Questo direi al 90% una ricciola, poi ragazzi, se un dentice travestito da ricciola non è che si possa No. fare tanto. Io Però questa... nella mia lettura vedevo questo bel dentice qua che si muoveva e quello l'avrei preso come un dentice preso male laterale, quindi preso abbastanza No, no, lontano. no, no. È un pesce anche importante, anche quest'altro, anche se era un po' fuori cono, perché vedi comunque per quanto tempo è stato marcato. Se è un pesce piccolo non viene marcato così, ma il fatto di fare un arco così perfetto, che geometricamente è molto simmetrico, è proprio la rappresentazione classica di un pesce che sta quasi fermo e comunque qua parliamo di un'altezza 42 su 45, È a 2 metri, è molto 2 metri attaccato e al fondo. mezzo, a 2 metri e mezzo, fermo, a mezz'acqua, il dentice io non l'ho mai visto. L'ho visto fermo, attaccato al fondo, sì, ma a 3 metri dal fondo, fermo, no. Per me questa è una ricciola, però insomma... Diciamo che la cosa bella di queste marcature è che sono commentabili e sin quando non lo prendi il dubbio rimane sempre. Vabbè, ragazzi, dateci una mano. Secondo voi questo screenshot qui, con questi tre archetti, l'ultimo Mark è più da dentice o da ricciola? Ditemi la vostra, così dopo leggiamo i commenti. Perché poi c'è anche quello a terra, lo vedi? Ce n'è un altro piccolino a terra. Sì, quello è più distante, no? Però quello potrebbe essere anche pesce, eh, foraggio, non è niente di mm. tale. Questo? Questo, vista così, questa mi sembra una ricciola, bella lunga, Questa, bella.
bella Questa è una rilassata, ricciola al 100%. a 6 metri dal fondo, quindi inizia a essere sui 40, lì sono su 40, a 36, anzi quasi a 30, sì, 35. Questa è una classica proprio di ricciola bella in relax. Questa è la ricciola che sta vicino alle mangianze, castagnole sono queste. E se le guarda. Ed era una ragazza che spesso trovavo nel stesso posto, infatti dicevo sempre andiamo a trovare la mia amica, ci passiamo sopra. Questa? Questa, fammi vedere la profondità. Allora, alla vista da sola potrebbe essere, dipende da come l'ha presa, potrebbe essere anche lei una ricciola che, oppure un dentice che va giù a Ma mangiarsi. neanche per sogno. Non lo so, però lo vedi che anche qua ce n'è un'altra sotto? Ma tu lascia perdere il segno che vedi sotto, che è un pesce un po' più lontano. Quello potrebbe essere anche una ricciola grande, ma molto lontano. Dici che è una, Quel segno, quel allora mark che vedi, potrebbe essere lei. quella è esclusivamente ricciola. Qua la darei al 98%. Ok. E anche questa più o meno, vedi, sta sui 36-35 metri, quindi ci sta. Sono pesci abbastanza alti, sì. No, questa è la ricciola. Questa, che pesce è questo? Questo sembra una rana pescatrice, la bocca di una rana pescatrice sembra questa. Dai, che pesce è questo? Qua mi metti in difficoltà, lo sai, però questo è un dentice. Questo è un dentice, perché è bello attaccato al fondo. Vado per il dentice. Questa è una ricciola. Questa è una ricciola. Sì. È una ricciola, c'è un ragazzo che ha messo rete qui, Pantale Storella. Potrebbe essere simile alla rete, ma se ti faccio vedere i mark delle reti sono comunque diverse, soprattutto sul furuno. Allora, qui si vede tutto questo movimento, non perché il pesce è arteriosclerotico che si muove in questo modo, ma se vedete segue esattamente l'andamento del fondo. Questo è classico quando la barca rolla, no? La barca sta rollando, ci sono le onde e quindi entra nel cono e si sposta un po', entra, esce, e l'effetto finale è questo. Ci sono tutte quelle montagnette, sia sul fondo che sul mark. Per esempio, come si fa a capire che non è una rete? Guarda l'inizio anche qua. Vedi che c'è un certo movimento. Non è un arco, dovrebbe essere un arco chiaramente seghettato, ma dovrebbe essere un arco molto più simmetrico. Adesso andrò a cercare lo screenshot di una rete e farò vedere proprio la differenza. No, ma lo sai che la rete, sulla rete non ci avrei mai pensato, nel senso che non mi sembra una rete, mi sembra un pesce. No, ma è un pesce, è una ricciola. Questa roba Infatti c'è uno che esperienza qui, eccolo qua, facciamolo entrare un attimo. Danilo Patrizi. Eccolo qui. Salutoni Danilo, come stai? Tutto bene? No, questa qui è una ricciola al 100%. Ho finito questa serie di screenshot, mostrerò ancora adesso un paio di screenshot sui dentici e qualche rete, così vedete un po' la differenza, insomma. Io ti faccio adesso un'altra domanda, così tanto tu rispondi, io posso cercare le immagini. Qual è l'errore più comune dei principianti nella traina con il vivo? Questo è facilissimo. Vai, Fabri. L'errore dei principianti? No, l'errore più comune dei principianti quando fanno la traina con il vivo. Scusa, l'errore più comune qual è? L'errore più comune? In assoluto.
quello che ti viene prima, dillo. La velocità sbagliata, la maggior parte di... No? Rimandato a settembre, hai perso Quale? l'anno. La frizione, ragazzi, tutti i principianti vogliono chiudere la frizione. Io capisco se uno sa pescare bene o non sa pescare da quanto chiude la frizione, nei primi minuti di combattimento intendo. Vabbè, Chiudere la frizione è una delle cose più pericolose che fai quando hai un pesce importante. Non sto parlando dei pesci da 1 chilo, 2 chili, che chiudi, non cambia niente. Quando hai una ricciola un po' importante, e non pensare di chiudere la frizione per fermarla. Lasciagli la frizione un po' aperta e lasciala andare, e dopo la richiami. E adesso parla tu. sì, però la domanda era un po' più generica, non si parlava di principiati con le ricciole, si parlava di errori della traina in generale. Ma no, io sto parlando, facciamo una live tutta sulle ricciole, cosa devo parlare? Ho Traina col pesci capito. spada o il pescivela? No, Allora, stiamo parlando delle sii ricciole. più preciso, perché io rispondo in modo preciso alle Ma domande. stiamo parlando solo di ricciole, Fabrizio. Sembrava una domanda molto, molto più generica. Però Vabbè, vabbè, allora rispondi alla domanda che ti fa. l'abbiamo detto dall'inizio che la frizione è una delle cose principali su questa pesca qui, e chiudere la frizione con le ricciole è un mezzo suicidio. Aspetta, attenzione, chiuderla troppo, perché c'è un momento dove tu la devi fare andare, ma c'è un momento dove devi iniziare a chiudere per poi poterla tirare su, perché se gli fai fare quello che vuole è un errore come chiudere troppo. Diciamo che le due parti si equivalgono. Se tu chiudi troppo rompi, se tu non chiudi prima o poi lei striscia e rompe. Quindi dobbiamo trovare un giusto equilibrio. Ok. Quando è il momento giusto da cambiare l'escaviva e quando invece tenerla e insistere, secondo te? Beh, l'esca se è viva e si muove, perché cambiarla? A meno che non abbiamo esche diverse, allora stiamo un paio d'ore con un surello, non mangia, allora ci mettiamo una cavalla, ci mettiamo uno sgombro, ci mettiamo una barracuda, ok, variamo. Se invece abbiamo nella vasca gli stessi pesci, fin quando il pesce è bello vivo e vegeto, perché cambiarlo? Non ci trovo un nesso. Come decidere se cambiare spot o insistere ancora? Oh, prima mi parlavi 15 minuti su una domanda, adesso che devo fare un lavoro mi fai fare una domanda ogni 30 secondi. Cerca Sì, di essere perché un pochettino più prolisso. sì, Grazie. ok. Perché ora è quasi ora di andare a dormire, quindi sto cercando di rispondere Ma ho capito, velocemente ma un devo po'. tirare fuori le foto, gli screenshot. Ok. Vabbè, ma tu puoi rimanere, ma io vado a Ah, dormire. che... mm. Aspetta, rifammi la domanda che l'ho E ti dimenticata. pareva, mi fa parlare avanti. Fa apposta, lo fa apposta. È una cosa incredibile. Quando decidere se cambiare spot o insistere ancora? Prendi un appunto al limite, così ti Ok. ricordi mentre devi rispondere. Allora, io per natura sono uno di quei pescatori che non insiste degli spot, nel senso che mi piace muovermi, mi piace variare e quindi raramente rimango ore nello stesso spot. È una cosa che non mi piace, mi fa perdere il gusto di andare a pesca e un po' mi nervosisce anche fatta dagli altri. Ed è per quello che spesso e volentieri a traina, quando vado con la mia barca perché tendo a spostarmi velocemente, perché tutte le volte che sono andato con altre persone spesso si sono fossilizzate a rimanere in un punto, girando per ore fin quando non arriva il pesce, che secondo me è un'altra di quelle cose che secondo me un po' uccidono il divertimento della pesca. Quindi se avete la possibilità di avere tanti spot, provateli tutti. E la stessa cosa vale molte volte quando trovate i pesci. A me è capitato di finire in una pietra con 100, 200 marcature e dopo un'ora questi pesci non mangiavano. Sì, potevo rimanere lì tutto il giorno, però dopo un'ora girando intorno a questi pesci mi sono stufato e me ne sono andato.
qualche volta vado da un'altra parte e pesco, altre volte no. Questo non si può mai sapere, però io personalmente non mi piace stare negli spot troppo tempo, quindi il mio consiglio è girate, cercate e abbiate più spot possibile, perché la vostra pescata sarà sicuramente più emozionante e più variopinta, chiamiamola così. Davide, ho finito? Come gestire una ricciola vicino alla barca senza perdere la calma? Quello dipende dal carattere delle persone. No, del Io carattere del pesce, come gestire questo pesce, non la persona. No, il problema spesso e volentieri è che le problematiche derivano dal carattere della persona che sta tirando, non di quella del pesce, che il pesce può prendere, sfuggire, se tu hai la frizione bella aperta, cioè aperta al giusto, quando lei parte, la frizione lei se la prende senza rompere. Il problema è quando hai un pescatore che ha la canna in mano che dà di matto, quindi si agita e inizia a fare disastri. Mi sembra più questa la domanda. Io di mio sono uno che rimane molto molto calmo in generale, quindi non ho momenti di agitazione, urla, tira qui, metti là. La pesca è una di quelle cose che mi piace, e faccio con molta tranquillità. Questo vale per una ricciola come per una cernia ed è il miglior consiglio che vi posso dare. Quando avete un pesce in canna, cercate di tenere il massimo della tranquillità, perché agitarsi vuol dire spesso e volentieri perdere i pesci. Io aggiungo ancora una cosa, ricordatevi che vi dovete divertire. Ah. Io vedo persone che hanno questi pesci enormi e diventano di un nervoso pazzesco e io, cioè, allora vado là e gli dico, ma scusa un attimo, è una vita che aspetti questo momento, te lo sei sognato tutte le notti, adesso che ce l'hai in mano, gustatelo, cavolo, sii felice, non devi essere nervoso, arrabbiato, irascibile. Io la vedo così. Hai detto una cosa sacrosanta. Si va a pesca per Io tutte le divertimento. cose che dico sono sacre e Bravo, sante. bravo, vero. È una follia andare in mare e sbroccare per i pesci, sia che li hai presi, ma anche quando li hai persi. Cioè la pesca è bella anche perché i pesci molte volte si perdono. E Se perdere dei no vai in pesci, pescheria. Se no no, vai in perdere dei pescheria pesci invece che a ti pescare. porta a tornare la volta successiva con più foga, con più divertimento, con più attenzione. Io stesso, ripeto, in barca con me salgono solo persone tranquille e rilassate. Quando vedo gente sclerata in barca, sale una volta, perché per me la pesca a oggi, a 50 anni, è relax, divertimento, e i pesci ti devono portare positività, non ti devono far esplodere il fegato. Questo è molto importante. Dai, io c'ho mal di gola adesso. Spiega un po' queste Ah, pensavo che volessi marcature. chiudere qua. No, le marcature le ho appena caricate. Eh, Eh. Queste marcature sono una bella cosa, perché tutte queste che ci sono giù, direi a occhi chiusi che sono identici, sicuramente. Tutti attaccati al fondo, tutti vicini l'un l'altro. Queste che ci sono qui sopra iniziano a essere un po' più interessanti, perché hanno questo angolo bello, bello chiuso. Spiegale, spiegale. Eh. Poi ci sono anche queste qui sul lato. Beh, certo, un po' dappertutto. Sono un po' dappertutto. Eh. Io lo so, cosa sono perché li abbiamo pescati. Se questi due che salgono su sono 2 tonni? No. No? Però, potevano anche darti quell'idea là, o no? Guarda come salgono veloci e come riscende. Allora, vi do un'altra dritta sulle marcature. Dovete sempre ragionare anche a che profondità siamo e quanto tempo durano sullo schermo. A 53 metri con un fondo scala che è praticamente 60 metri, quella marcatura che vediamo, questa più grande, ve la mostro qua. Dov'è?
eccolo. Questa cosa qui che sale, che scende, sta sullo schermo più o meno 20 secondi. È praticamente impossibile che un tonno ti rimanga nel cono per 20 secondi. E una cosa che ha tratto in inganno Fabrizio è vedere questa punta così alta e Sì, dopo c'è tutta questa discesa. Questo è esattamente quello. però tu devi ragionarci su un attimo. C'è qualcosa che non va nel tuo ragionamento. Io ti do la soluzione dopo. Dimmi quando pensi che non sei più in grado di andare avanti e lo farò io. Ma diciamo che per fare andare avanti le cose ti dico che puoi anche dirmi la risposta, se no rimaniamo qua, perché io poi mi impunto e rimango qui 1 ora perché te lo voglio dire, quindi Vabbè, ma sto scherzando. Allora, qui siamo in una situazione in cui 2 corazzieri, tra i 13 e i 15 chili, sono saliti dietro l'esca mentre la recuperavamo eh, e dopo si sono staccati quindi dal fondo e dopodiché sono tornati giù. Erano proprio perché stavamo quindi pescando praticamente con, il morto manovrato a Bolentino. quindi hai capito perché mi hai fregato? Perché io questi pesci non ce li ho, non li conosco, per me sono Non arabo. ce li ho, non ce li ho. Sempre una Ahimè scusa. ahimè non esistono qui da noi, ahimè. Vabbè, il Purtroppo. corazziere è come il dentice, eh. Io son Sì, stato specifico come corazziere, però è un dentice alla fine. Hanno semplicemente seguito l'esca, che abbiamo recuperato lentamente, e a un certo punto dopo sono tornati giù. E dopo sui 45 metri vedi di nuovo altri 2 pesci, qua, in alto. Più o meno sono gli stessi pesci che abbiamo visto qua. Andiamo avanti. queste mi sembrano marcature, fammi vedere, e queste potrebbero essere tutte ricciole. Guarda che bella questa che c'è qua, bella, bella, bella. Ma questa che c'è qua devi dirmi dov'è. Tipo, questa? Quella mi sembra una ricciola, decisamente. Quella tutta Okay, sulla questo sinis anche quella. Quella sulla quella, questa? quella sì, Ti piace questa? sì, Sì. Se tu cali la canna qua non la tiri più su. perché c'è una rete, vero lì? Questa è la rete, questo è un galleggiante della rete. Okay, Ma però anche quelle di qui tutti questi segni che vedi qua azzurri sopra è rete. non li stavo guardando quelli, lo sai? Ma e tutti i pesci che ci sono prima chi sono? Sono identici. Son dentici? Sì. È complicata, è una vita complicata questa, È una non è vita proprio complicata. Ma la cosa più importante però è che tu riconosca, ma non solo tu, tutti quelli che stanno guardando lo screenshot devono riconoscere la rete, perché è fondamentale quando si va a traina riuscire a vedere dove stanno le reti ed evitarle, ovviamente. Se vi passa una cosa del genere sotto l'ecoscandaglio, dovete recuperare immediatamente, spostarvi, mettere il mark e dire di là non si passa. Perché è vero che puoi trovare pesci vicino, come in questo caso, ma questa qui è una rete anche pericolosa perché si alza circa 10 metri sopra il fondo. Questi che vedete sono galleggianti, era una rete abbandonata, questa qui, non era una rete segnalata, questa è trovata sul fondo, l'ha buttata lì. E questo è un galleggiante, ce ne sono diversi dopo sotto che si vedono, è il classico sughero delle reti. Quindi queste cose qua bisogna stare molto molto attenti. Comunque si vede anche la differenza tra questa marcatura che è perfettamente simmetrica e tonda e le marcature degli altri pesci che sono qua a destra. Vabbè, andiamo a vederci un altro screenshot. Ci sei? sì, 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 sì. Guarda, io ho una marcatura nel telefono identica a questa e quella per me era un tonno, cioè
A casa mia, in quella Adesso- marcatura c'era un tonno e il tonno è salito, quella di sopra. Questi di sotto mi sembrano identici anche quelli. Sì, infatti questo qui è un tonno, un tonnetto con dei dentici sotto. Il tonnetto dopo ci ha mangiato un'esca in recupero, quindi sono abbastanza sicuro che questo è un tonno. Ma questi sono identici. E tu mi direi che sono ricciole sicuramente. No, perché? Non lo so, perché ormai è... No, allora, secondo me questi erano identici, però sarebbero potuti essere anche ricciole, però secondo me erano identici, perché ne abbiamo pescati. Ci siamo allora. Dai, che ho solo ancora 75 screenshot e dopo abbiamo finito. No, qua mi mandano via di casa. Scherzo, questo è l'ultimo, penso. Questo è un bel montone. Questo è un bel montone. Bello, bello. Montone di? Qua ci sono, la chiudiamo così, ci sono dentici sicuramente. Non lo so se ci sono ricciole qua, lo sai? Anche se quella che c'è sopra, presa un po' male, potrebbe sembrare, ma qui di sotto mi sembra un bel montone di dentici, tutti ammassati sul fondo. Questi sono tutto denticiotti da 4 kg, 5 kg, un bel banco, e questo qua sopra dovrebbe essere anche un dentice, non penso che fosse una ricciola. Bene, ragazzi, vi abbiamo mostrato un po' di cose, spero che questa live vi sia piaciuta, tutta incentrata sulle ricciole. Prossima settimana, giovedì, abbiamo la live con Fabrizio Schirru e Michele Prezioso e parleremo di orate, quindi sarà una live altrettanto succulenta. Utilizzerò il stesso formato, scrivetemi se siete contenti di questo metodo. Però a dire il vero, no, mi sono dimenticato una cosa. Abbiamo un po' di domande a cui rispondere, Fabrizio. Ci hanno scritto un sacco di persone. Qua abbiamo un'altra ora di lavoro. È disperato. Vabbè, dai, ne prendiamo soltanto 3. Dai. Allora, non è una domanda. Fabrizio, la tua bicchera una bomba. Complimenti, ci ho già fatto tanutoni e un bel dentice. Grande schiena e sensibilità. Ti ha fatto piacere, vero? Sì, uno perché ovviamente che la mia canna piatta mi fa piacere, 2 perché non devo rispondere. Vai. Allora, che frizione mettete durante il combattimento? 4-5 kg? Non durante la mangiata. Sì, in generale sì, tra i 4 e i 5 chili, poi dipende dalla canna che hai, dai finali che hai, dalla tua mano. Io normalmente pesco con frizioni di quel livello lì. Secondo me 4-5 kg sono troppi, ragazzi. Tirate su voi 3 bottiglie da 1,5 kg con la canna da 12 libbre. Vi fa così, Boh. Quello è una cosa molto personale, dipende molto da come te la senti, da quanto tu conosci la tua attrezzatura. Io non amo fargli fare quello che vuole una volta che ce l'ho in mano. Le snipper le consideri ad azione di punta o paraboliche? E le Okuma che hai citato? Sono entrambe 2 canne paraboliche. Entrambe 2 canne paraboliche. Oggi azioni di punta ce ne sono veramente poche, molto poche. Io infatti ho ancora la mia vecchia Wave Runner Tubertini che ce l'ho da tantissimi anni, perché quella era una canna veramente azioni di punta che diciamo che toglieva la dentiera ai pesci quando ferravi. Però ce ne sono poche di canne così in giro. Anche con il calamaro fai il mono amo circle? Per me no. Sì, con tutti gli altri tipi di pesca il circle, ma il calamaro no. No, sul calamaro non ha no, no.
No, Calamaro anche secondo mettiamo me no, preferisco, esatto. addirittura metto il doppio amo io sul calamaro, se è bello grande. Sì, sì, il calamaro è molto più da doppio amo, perché molte volte lei lo acchiappa e non lo ingoia tutto, ne tiene un pezzo, quindi comunque molte volte lo prende di fianco, sì, sempre 2 ami, calamaro è più da il circle monoamo è da pesce. A parte il classico Amo Circle, cosa ne pensate del VMC Redentex? Per i identici è ottimo. Parliamo del nuovo, attenzione, perché le vecchie serie non esistono più. Redentex ha fatto la prima serie, che era quella molto leggera che si apriva, e l'hanno cambiata, hanno fatto il Redentex Plus. Redentex Plus non si aprivano più, però si spuntavano, i clienti si lamentavano perché li volevano usare 10 volte. Oggi hanno fatto il nuovo Redentex in acciaio, che in teoria dovrebbe durare di più. Io personalmente non l'ho provato, ce l'ho in negozio, ne ho venduto parecchi, non ho avuto ancora input positivi, ma neanche negativi, quindi questo già mi porta al fatto che sia un buon amo, perché gli input positivi te li dicono dopo tanto, quelli negativi te li dicono il giorno dopo. E questo amo è già uscito un paio di mesi e per ora nessuna polemica, nessuna input negativo, quindi secondo me può essere un'ottima soluzione. La palamita, il tonnetto alletterato, il pesce pilota, lampughe di piccola taglia, tombarello, tutte esche da trainare veloce e la cosa aiutano un poco. Decisamente, sono tutti pesci, tutti tunnidi importanti e li puoi trainare anche a velocità e sono pesci molto vivi, quindi decisamente sì. In inverno ritenete che sia possibile approcciarsi alla pesca alla ricciola in modo mirato? Assolutamente sì. Dicembre e gennaio sono mesi magici per la ricciola, secondo me è il periodo dell'anno migliore. Sei d'accordo? Da noi un po' prima, ma come vedete in base anche alle temperature dei posti cambia, quindi No, potete andare noi sempre. dicembre e gennaio in tutta la Croazia è il periodo migliore, proprio veramente si riescono a fare valanghe, insomma non si può esagerare, però si riescono a fare dei bei pesci. Potete per cortesia dire qualcosa sulle pesche con le reti a circuizione? Qui nel Salento siamo anche quest'anno ci hanno falcidiato tonnellate di ricciole pescherecci siciliani. Ragazzi, purtroppo la pesca professionale è così. Fin quando non cambieranno un po' le regole di ingaggio, esistono le licenze, vengono fatte con le leggi che sono in vigore e gente comunque che lavora. Cosa vuoi dire? Diciamo che più che dire non si può fare niente, quindi Esatto. sicuramente non è piacevole per nessuno che 1, 2, 3 equipaggi portino via tutte le ricciole in un posto per una stagione intera, per una stagione che poi da lì in poi non torneranno più. Però sin quando gli viene permesso, noi chi siamo per dire qualcosa? Domanda. Non usi la protezione dentale in dinema da 40 centimetri? No, io personalmente la uso a traina, non la uso quasi mai. No, in generale no. La uso quando voglio i 2 ami fissi. Quando voglio i 2 ami fissi, invece che mettere un amo scorrevole e uno fisso, allora faccio un amo fisso con la girella e poi faccio l'altro pezzettino con il L'assist. dinema. Sì, ma non perché voglio una protezione extra, semplicemente perché è più comodo farlo così con 2 ami fissi. Spezzata sì, ma i galleggianti no, perché se mangia la ricciola, sente la trazione e molla, o sbaglio? Lo puoi fare col galleggiante, lo puoi fare senza galleggiante. Quella è una scelta. Ovviamente col galleggiante hai un riferimento un po' più chiaro, senza ti devi arrangiare un po' di più. Però anche queste pallette che abbiamo fatto vedere, nel momento in cui il pesce tira, lei si stacca, quindi in automatico non dovrebbe più sentirla. Però la puoi fare anche senza la palletta.
Con il sistema della piombatura frazionata è bene fare delle tabelle di approssimazione per quanto concerne le profondità operative di affondamento. Basta fare qualche test su fondali fangosi. Certo, questa è una cosa che vi dovete mettere e provare. Ecco, qui c'è ancora l'ultima proprio, perché l'ho vista proprio all'ultimo secondo. Aspetta. Dov'è? Avevo letto una sul termoclino e volevo metterla proprio con la coda dell'occhio mentre stavo per dire abbiamo finito, ma volevo rispondere. Eccola qua. Assolutamente sì. Il termoclino è sempre una zona magica per pescare. Quindi se il termoclino è visibile, non sempre è visibile, d'estate sì, d'inverno no, va bene tenere le esche su quell'altezza lì, perché è lì dove si concentra la maggior azione di pesca. Fabrizio, io ormai non ho più voce. Meno male, Saluta a tutti. meno male. Oggi abbiamo fatto quasi 2 ore, eh? Siamo tornati come agli albori. È che ci divertiamo, cosa vuoi che ti dica? Ah, sì, Ognuno sì. si diverte come può. Anche mia moglie qui a fianco si sta divertendo. Ma dai, lei basta starti vicino e già irraggia felicità da tutti i pori. Sì, sì. Sì, sì. Ragazzi, grazie di tutto, grazie per essere stati qui con noi così tanto tempo, spero vi sia piaciuta la live, mi raccomando mettete un like, iscrivetevi al canale se non l'avete fatto e ci vediamo giovedì prossimo per le orate. Ciao, ciao. Ciao a tutti.